Il Tempio dei Conigli Ci sono migliaia di conigli E anche un bel maialone Guarda un cinghialone Wow Cinghialone Che fai la nanna? Bel cinghialone Guarda che belle zanne che c'ha Un maiale selvatico di quelli grossi Dove vedi il big pork La selvatico di lato Conigli poi dicono poi dicono fare figli come conigli è proprio vero maialone vieni qua maialone maialone ce la fa manca sollevarsi il maialone e la fate la doccia ogni tanto eccole qui le sorelle bandiera un coniglio a due teste